La legalità è un esigenza. La legalità è un esigenza fondamentale. Rispettare la legalità per rispettare il sessismo. La legalità rende migliore la società. La legalità è la migliore arma contro l'ingiustizia. La legalità è giustizia per rispettare. La legalità è libertà. La legalità è un voglio fianco che lotta contro la macchia di chiostro. La legalità è sicurezza. La legalità è garantire il futuro al prossimo. La legalità non è quello degli innocenti. La legalità rende la società compatta. La legalità è un'uguaglianza per tutto. La legalità è la via per un futuro migliore. Contro la droga. Contro l'illegalità. Contro la corruzione. Contro la mafia. Contro le violenze. Contro le giustizie. Contro le giustizie. Contro! Contro le giustizie. Contro le giustizie cioè. Contro al l시 giustizii. Contro! Contro le giustizie. Contro! Contro.